Timo, va tutto bene? Eh, basta, mi arrendo! Ma non puoi arrenderti, dobbiamo trovare la casa dei nostri sogni! Ah, lascia perdere, Pumba! Ti ho già causato abbastanza guai, vecchio Dio! Me ne torno a casa e ti suggerisco di fare lo stesso! Oh, io lo farei, se potessi, ma non posso! Ma certo che puoi, socio, io non ti fermerò! No, voglio dire, io non ho una casa! Non ce l'hai? E che è successo? Ti sei perso? Nessun posto è abbastanza buono per te? Cos'è, sei niente solo in questo vasto mondo vuoto? La verità è che anch'io sono solo Pumba, tu sei l'unico amico che abbia mai avuto! Vuoi dire? Sì, Pumba! E gli amici restano insieme fino alla fine! Timon, di che stai piangendo? Ma figurati! Perché mi è andata una cosa nell'occhio! Tieni, soffia! Ecco Pumba! Ehi, grazie! Ok, sto meglio! Vabbè, peccato che non troveremo mai quel posto perfetto! Perché ho dato svolta a quella stupida storia? Mi sa che forse ti stai arrendendo un po' troppo prestati, Timon! Oltre ciò che vedi! Ti ricordi quel posto di cui ti parlavo l'altro giorno? Lascia perdere quel posto! Guarda piuttosto che cosa ho trovato! Oltre questo non c'è più niente da vedere! Pumba! Questa è la casa dei nostri soldi! Panorami mozza fiato! Non c'è più niente da avere un po' troppo prestati! Mi scelta con il tuo passaggio! Di spezza formitissima! Dobbiamo frusteggiare! La scimmia aveva ragione! È il posto perfetto per una vita ideale! Preparo qualcosina veloce da mangiare! Aveva usato una definizione che era perfetta! Pronto, intavola! Era una frase strabitosa con un suo ritmo! La tuta lattada! Prova questa! Brucchi con insalata! Non era così! L'epidote di affrittata! Ma silenzio! Sto cercando di pensare! Tafani con panno montato! Due parole! Tenia ripassata! Sei sillabe! Un'allarma colada! 12 lettere! Colopendra rosalata! Marima col... Bagherazzi di giornata! Sì, sì, sì! Lavro salata! Lo scordato! E vai con la lombada! Ehi! Come puoi ballare in un momento simile? Io mi sto spremendo qui! Oh, scusa tanto, amico! Non volevo... Oh, Hakuna Matata! Dillo di nuovo? Hakuna Matata! Vuol dire senza pensiero! Ehi, Timon! Facciamo quella cosa del carta con noi! Oh, mi stai stuzzicando! Io adoro il carò che sono con te! Hakuna Matata! Ma che dolce poesia! Ma che dolce poesia! Ha più una matata! Tutta presia! Senza pensieri! La tua vita sarà... Aspetta un momento! Aspetta un momento! Dove? Dove sono gli altri? Ah, proprio non riesci a farne a meno, vero? Scusa! Ok! Ma stavolta ti mostro un po' di autocontrollo? Hakuna Matata! Capitola Matata! Ha, ha, ha! Dire! Senza pensieri! La tua vita sarà... Chi vorrà, virà... Di libertà! Hakuna Matata! Capitola Matata! Capitola Matata! Capitola Matata! Capitola Matata! Capitola Matata! Capitola Matata! a una mawata vuol dire senza pensieri capisco così ho detto a Giovanni